Puoi dedicare frasi, poesie, canzoni al tuo partner? Ah, com'è grosso! Da oggi c'è... Dedica all'amore! Pronto? Servizio Dedica all'amore. Il suo partner le ha dedicato una canzone. Per ascoltare, prema il tasto 2. Curi, curi, curi di tutto l'anno, l'amore camila si diri tuo e no. Vuole sapere chi le ha dedicato la canzone? Prema il tasto 3. Prema il tasto 3. 3. Servizio? La canzone le ha dedicata... Pronto? Servizio Dedica all'amore. Il suo partner le ha dedicato una frase. Per ascoltarla, prema il tasto 2. Cioè, ma cos'è sta cosa, Ale? Ma chi sei? Se lo voleva prendere, bastava schiacciare il tasto numero 2. Devi piantarla, perché mi sto incazzando seriamente. Cara. Ok? Prema il tasto numero 2. Fai il bravo. Ehi! Fai il bravo. Ehi! Capito, oh? Quindi adesso... Fai il bravo. Ehi! Capito, oh? Quindi adesso... Fai il bravo, perché sennò mi incazzo sul serio. Ehi! Fai il mondo. Di nuovo. Pronto? Stanno arrivando quattro cambogiani a casa vostra. Tu? Un paio di c***o. Premi il tasto numero 2. O verrai risucchiato dal buco dell'ozono. E tu risucchiato sto c***o. Per morire adesso, mettere giù la cornetta. No, magari mori tu, perché tu sei ricchiore, lo sai che c***o fare la mattina e la sera, quindi... Sempre per mia madre e mia sorella, 4 e 5. Ma sempre 4 e 5, anche 6 e 7, per tua madre, tua sorella, tua zia e tua nonna. Per fare il figo al telefono, continua a fare la cornetta. E' arrivato il circo Togni. Per i biglietti, come pagliaccio, prendere il tasto 1. Ah, guarda, quello so che piace un casino a tua madre e tua sorella. Pronto? Servizio dedica l'amore. Il suo partner le ha dedicato una canzone. Premi il tasto 2 per ascoltarla. Servizio l'amore. Questo giuggerò. Se non tua moglie mi piace... Per ascoltare chi le ha mandato la canzone. Premi il tasto 3. Sto c*****o! Vuole lasciare da una frase a sto c*****o? Premi il tasto 4. Per ascoltare il messaggio premete 4. Per parlare con l'amministrazione premete 2. Per andare a fare un c*****o digitate 5 sul vostro cellulare. Per capire se sei frocio, premi il tasto 7. Ma che frocio! Qua ci piace la figa! Hai capito? Hai capito? Hai sbagliato il numero! Fammi un po' un c*****o! Ino, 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 ino. Fammi tu un po' un c*****o! Pensa quanto sei sfigato. Canti le canzoni dei vecchioni. È comunista! Dedica all'amore! Il nuovo servizio dello zoo di 105. No!